la provincia di Venezia è quella che ha il più alto numero rispetto alle altre province del Veneto di cittadini che sono in lista d'attesa per avere l'alloggio pubblico. Nel comune di Venezia sono circa 2500, poi ce ne sono a Chioggia, a Portogruaro, ecco, c'è un bel numero nella nostra provincia. Allora, si è fatto un gran fantasticare sul numero degli alloggi sfitti, qualcuno ha letto estrapolandoli in modo scorretto, ma anche muovendosi con somma ignoranza rispetto all'elaborazione dei dati, hanno detto che sono 1300. Siamo in realtà ad un numero di circa 330 appartamenti che sono effettivamente sfitti e che rispetto al numero di alloggi di proprietà di Ater di Venezia, che sono circa 11.500, siamo su una media di 300 che si rendono vuoti ciclicamente ogni anno e che noi rimettiamo in ordine e cerchiamo di mettere in circolazione per tempo. Dei numeri degli alloggi sfitti, adesso fa di moda, fa agio parlare di alloggi sfitti, non sono realizzati eccetera. Qual è il problema di fondo su quelli che abbiamo effettivamente vuoti? Che la Regione aveva disposto col piano strategico, ce ne avrebbe finanziati altri 300 per metterli a posto, però le risorse del piano strategico sembrano mancare, ci hanno detto fermate e via via, no? Qual è il problema? Che se un appartamento era a norma 30 anni fa e aveva l'impianto elettrico con la piattina e la caldaia che non andava bene, adesso per ridarlo all'inquilino bisogna mettere l'impianto elettrico a norma, perché se succede qualcosa va in galera il consiglio di amministrazione di Ater o i tecnici che hanno detto che l'appartamento è a norma.